Adesso con l'ulteriore apertura nei confronti dei falegnami, anche questi stanno lavorando. Gli unici che non possono lavorare sono proprio le imprese principali. Di solito l'impresa principale è l'edile e al quale si legano tutte le altre. Questi devono stare neanche fuori dai cantieri perché non possono muoversi, devono rimanere a casa. Edili sul piede di guerra dopo l'esclusione delle imprese dalle riaperture, non si capisce il criterio adottato per il comparto casa, protestano gli imprenditori del settore, possono infatti lavorare gli impiantisti idraulici ed elettrici, ora anche i falegnami, divieto invece per le imprese edili che lavorano nei cantieri privati. Il mio artigiano che mi dice perché le librerie sono aperte dove la gente va all'interno di un punto vendita, si trovano più persone e noi che possiamo lavorare da soli in un cantiere, non possiamo lavorare, oppure gli escavatoristi che lavorano su un camion, su un escavatore, si vedono che quelli che lavorano nel silvicoltura, nel dipartimento foreste, che per fare manutenzione del verde, che lavorano sugli stessi mezzi, possono lavorare, è solo una questione di codice Ateco. Le imprese, continua Confartigianato, si dicono pronte a pazientare e ad adottare ogni misura per la sicurezza dei lavoratori. Siamo i primi a dirlo che devono esserci gli accorgimenti di sicurezza, però non capiscono, ripeto, nel comparto casa le disparità. Il governo, assicura il sottosegretario Baretta, sta lavorando per la ripartenza di questo settore strategico per l'economia. Per quanto riguarda l'edilizia, noi sappiamo il ruolo fondamentale che ha l'edilizia nella ripresa del volano economico e quindi stiamo studiando le formule migliori per le quali possa riprendere, ma anche lì abbiamo bisogno che gli imprenditori edili e le parti sociali offrano ai loro lavoratori un piano di sicurezza che è quello che ci consente di poter prendere le decisioni adeguate.